jazz d'autore dagli anni venti agli anni quarante seguito da grandi musicisti esclusivamente made in sicily e la scelta di florida chiano jazz festival che ha dedicato una serata a swing ed intorni affidandola alla sicilianissima orchestra mediterranea venti due momenti con esperienze informazioni italiane e straniere nessuno dei musicisti è nata a new orleans e ma il sound riaccende volte i nomi della migliore tradizione a stelle strisce tra i palazzi della cittadina silacusana gershwin glenn miller ma anche compositori francesi al clarinetto ospite della big band il trapanese nicola giacomarro alle spalle stagioni indimenticabili collino patruna e romano mussolini tra i solisti della serie saranno famosi il vittoriese doc francesco cafiso 11 anni dotato di una eccezionale creatività col suo sax contralto ricorda il genio del leggendario charlie parker scelta vincente dunque quella di floridia chiano jazz festival di mettere metrina talenti emergenti è destinata a moltiplicare i consensi